Siamo in live? Ci siamo? Sì, siamo entrati in questo momento Benissimo Allora, ok, lui è già sotto... sotto torchio E io penserei di rimanere uniti Perché vorrei evitare... C'è gente... c'è gente... Ma sei scemo? Stai buono, stai... Ah, c'è il treno! Però, volete andare sul treno, veramente? Siamo sul treno Siamo così, pazzerelli Io sono completamente pazzo, Pietro Ho recuperato all'ultimo secondo l'entrata del treno No, non è vero Scusa, ma quanto è incredibile questo treno? Ah, bene Ecco, è fantastico A livello di bilanciamento vorrei capirla un attimo, sta cosa Del rimuovere questi due pop-up che secondo me erano utili E non... I pop-up sono quelli di internet Occhi aperti Aspetto che troveremo qualcosa Ah, sì Era così per precisare un attimo Sì, è vero Vabbè Trovato all'ingresso giù del... No, beh, ora è andato C'è la centrale, quindi ormai... Che paura, un filo d'erba mi sembrava una persona Andavo bene C'è la centrale, quanto mi caglio tutto Incredibile Tu... Come c'ho tu... Sono sotto un po' un nemico Che t'ammazza, eh Vai, vai, vai Mortiamoci in fronte Mortiamoci in fronte Mortiamoci in fronte Mortiamoci in fronte Ricarico Ricarico Ehi, dove sei? Dove sei? C'è un attacco a livello in arrivo No Giaudio Grazie Sto usando il rompino Cazzo lo sapevo Speravo mi... Mi sto riparando Mi lasciasse... Un minimo di... Di... Molto bene Ok Va bene? Accetto Eh, ma lui è sceso da solo Ha maggior ragione Allora, accetto Stiamo andando a... Città della lava Vieni Insieme a... Almeno un'altra squadra Due squadre Tre squadre Cazzo È pieno di gente No, te preoccupare Io te porto dentro uovo de fuego Il nostro... Collega Fabrizio Qui mi ha già... Ah Dio! Mi ha già... Preso tutto quanto da questa zona E c'è della gente Ma voi non apprezzate Mi stai riportando a... Ai tempi di... I primi due anni Adesso non ci sei tu in squadra Che... È vero, ti vedo in partita Ora esco Ora ti... Salvo Da questo... Da questa situazione Sì, da tutto Da tutto Di solitudine Bella vittoria Bella Melinda Allora... Dovrebbe essere fatto Apprezzerei molto se qualcuno Nel mondo Nella vita Facesse il remix Tecno Di Bella Melinda O Reggaeton Cioè... Un remix di qualche tipo Quella... Che la canzone va remixata In un modo o in un altro Guarda... Come cazzo si esce Dalla partita Pietro come si esce dalla partita? Tieni premuto il tasto Opzioni E seleziona Abbandona la partita Oh, ma tu sei un... Genio tecnico d'arte Che scherzi Huckerman Tu insegni nelle accademie di World of Tanks Il lato positivo è che... Almeno siamo solo in due Non chiedermi in cosa questo è un lato positivo No, infatti... Infatti, sono stato tentato Però poi ho detto No, fatti meglio Ma lo sai che... Credo di non farcela Ad arrivarci No, no Questa ci annuncia la punta Mio Dio che tristezza Sono sceso a tipo 5 metri Ma è correndo? No, è troppo veloce No, è troppo veloce Mamma mia, è troppo veloce Mamma mia, è troppo veloce No, è troppo veloce No, è troppo veloce E niente, andiamo qui Tocchi e Reggio No, è troppo veloce Prima vittima Non basta Non l'ho vista arrivare questo Molto bene, molto bene, molto bene Bravi, bravi Very nice, very nice Merda La camera blindata è piena di schifo Merda Come sta? Oh mio Dio Voglio anch'io un po' di schifo Ho tutto giallo, eh? Nella camera blindata c'è tutto giallo Ahhhh Ecco perché Cioè ho scudo Lo vedo, lo vedo Io no muore qui No muore qui Che lancio di gran pena quello, scusami Via via, damose No Sotto lo scudo Sotto lo scudo Sotto lo scudo Ok Bravo Vendicami E ho fatto fuori uno Che provo a coprirti con... Con questo Eh no, è finita Tanto ora fanno fuori Nipo e quanto scatta questo tipo No Bravo che l'hai preso del tempo No! No merda Eccolo lì E io passo di là Mi freghi resi niente Madonna Quanto brutta questa... questa passa Mamma mia Il mal di mare viene Prossimonello è lontano Uuuuh L'ho fregatissimo No, è rimasto giù Cosa l'hai preso? Chi è rimasto? È lo scudo viola Bravo Dove sei? Pietro non mi direi che sei rimasto sul treno E certo? Ah No, lui è sceso Ci ha detto che... Ma aspetta sono caduto... Sono caduto dalle rotaie Questo è un giro un po' dubbio però Vabbè Intanto Sì, dai, dai, viena Ah Ora... Ora è jazz Sono venuto a salvare la situazione Quindi una merda Ora merda Ora si mangia la merda Per Mirage Sostituisco E Potremmo anche Salutarci qui Sì Per questa serata Di live È vero Sì, saluto Ciao ciao Detto questo Ciao a tutti Adios